No vabbè, questo è da filmare Cioè non è una moto, è uno schifo Si è spinto, si è spinto Cioè mi ha buttato se mi compro un Ariox che è un T-Max No vabbè, questa è da filmare Questa bisogna filmarla, cazzo No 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 Questa veramente mi mancava Allora intanto, ben fiore, bentornati o benvenuti sul mio canale Siamo praticamente allo stesso giorno Che ho provato l'MT09 Jack e l'MT010 Vi lascio il video qua in alto a destra E Jack ha avuto la brillante idea di provare un T-Max E allora ho detto no, beh, bisogna filmarla sta roba qua T-Max nuova gamma, cioè totalmente diverso È una nave, uno Space Shuttle Io col caglio che lo provo Jack mi sa che si sta scompisciando da ridere, ma vabbè Cazzo però che ripresa Ma forse con un'acra ci potrebbe anche stare con un'acra È veramente una roba, non lo so, cioè Questa non è una moto Ricordatevi ragazzi che il T-Max non è una moto Porca miseria È una vasca da bagno È grande come una vasca da bagno Ma no È una barca Una barca Cioè io non so, io alla fine non ho test ride E non li ho più fatti dopo l'MT09 Lui voleva provare il T-Max per fare il video ignorante Io ho detto cazzo lo filmo No vabbè, è una roba Non so neanche io se dire O scena oppure no Cioè è uno schifo Cioè non è una moto, è uno schifo Ma è vero che fa tanto rumore e basta comunque Non fa un cazzo Cosa è tutto elettronico Cosa è questa roba qua il freno a mano Il freno a mano Ma che puttana I drift, potessi fare i drift questa roba qua Perché volevo farti vedere la moto nuova Veramente Eh sì Io ho provato la 0.9 Oh la 0.9 è cattivissima Mi sono rimasto malissimo Lui volevo provare il T-Max e ho detto che lo filmo Hai provato questo? Eh? Che è l'unico che mi faceva provare senza il tour Io ho provato la 0.9 e l'ho provato la 10 Dio c***o Ma è quello che vorresti provarla anche da? No, questo l'ho già provato Vergognati! La 10 è una bestia Vabbè ci sono anche domani Ma hai detto che sei c***o? Vai domani no? Fanno sciare Vabbè fanculo sciare No vabbè c***o No vabbè Non lo so neanche io cosa dire Cioè è una vasca da bagno Adesso Jack sta anche vloggando Ma io col c***o che provo una roba del genere Ma non esiste Cioè piuttosto potresti provare il 3 Sarà altre ruote Io sono curioso anche di quelle Cancarasso là Però il T-Max no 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 Quando magari vloggerò che avrò ancora 60 anni E sarò impedito andare via in moto Allora magari provo un T-Max Allora chiediamo le sommi se questo scooter Allora È pesante E si sa Dopo questo puoi chiudere il canale Non lo so vecchio ma secondo me ti ammazzi Perché è ecologico? Ma no che lento sto semaforo, perché non ci siamo girati prima? Non è mai lento quando ti ammazzi Incazzata Quello ti paglia Quello ti paglia Sono sicurissimo Quello voleva la merda Si è spento Perché è eco No Ma come si accende? Prova a dare gas No si è spento Non va più Si è spento vecchio No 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 non lo provo però se siete delle persone che fanno tanto centro quindi centro padova beh città grandi e non volete avete paura non volete scomodarmi con una moto ma volete le stesse prestazioni prendete i vistotti max però sappiate che non vi dovete mettere a salutare i motociclisti perché sennò i motociclisti tornano indietro e vi tirano una scarpata nel cuore il giro l'abbiamo finito c'è anche fatto la sua sporca figura quindi torniamo al concessionario lasciamo giù questa vasca da bagno vabbè ragazzi termino qui il video facciamo ancora di nuovo qualche cessionario jack appena lasciato giù la sua vasca da bagno come al solito se vi è piaciuto lasciate un mi piace un commento se avete domande da farmi e proposte eccetera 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 come al solito i miei video iscriviti alla pagina facebook e instagram se non l'avete ancora fatto che sei che saschi che sei i love you e se l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale io vi saluto e ci vediamo al prossimo video ciao fioi in giro per le mie strade quando mi chiamassi una vengo gotti max la tua ragazza mi chiama riscio casa innamorata si rotti max casco integrale porto con me nascena su popotti max su popotti max vengo gotti max in giro per le mie strade